secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie la stanza delle puttane ok scusi mi scusi torno dopo ma che schifo no no addio canaglia ma che cazzo ma per un tempo erano solo le mani che mi fa vedere no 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 la life di joker no la life di joker no ti prego bagonizza mi ucciti mi ammazza ma non mi fa vedere la life di joker ah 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 Ah, non te ne vai, non te ne vai. No, mi salto. Vabbè. Almeno costava 2,50 euro. Acio bacio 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 bacio. Easy. Blurrone, dietro di te c'è una trombetta. Easy. Giammo, attento alla maionese nella trombetta. Easy. Un po' così, perfetto. Perdonami. Adesso vabbè è caduto il 10 ma non ce ne frega perché noi riprendiamo il 6. Scusa, ma tu tu mi hai tagliato i capelli con quello che non era neanche messo bene? No, sì, era 10. L'ho staccato adesso. È scascato? No, no, l'ho staccato. L'ho staccato, sì. Vai, abbassa, vai. Ted sembra molto debole, se oggi non mangio qualcosa potrebbe finire male. Mary Jane sta morendo, tutti devono bere ogni tanto. Dolore essendo be... Quale onore? Quale onore? Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Tutti di lì 8 su 13 Guarda che gliel'incastra tutti e 10 Gliel'incastra tutti e 10 Il pazzo maniaco No Guarda come gocciola la Coca-Cola Guarda che buco Ma tu sei cretino Sei un ragazzino Guarda tu la roccia è forma di cazzo Ma che sei scemo porco Dio Guarda come gocciola E la sta gocciolato ci sta La soglia, il brauri, il cristo redentore Porco del Dio Stanno pure i nuovi Io che ho vettato 3 te dico che è da zero No qui qui L'hai bucata E' stato tu con il tuo pugno Guarda che porco Dio De casino hai fatto C'hai sembrite giuro sulla madonna Grazie a tutti per queste strepitose Pazzesche Era entrato No No Ma perché Ma che succede Questo è il codice Quando vorrei te lo ridiro tanto Ti seguo sempre 559 miliardi 253 milioni 898 mila 718 Oh che cazzo di volta Succede qualcosa di diverso Sono un cazzo di campiano Sono un cazzo di campiano Sono un cazzo di campiano Siamo stati zitti E' tempo di vendicarsi E' tempo di vendicarsi Sono un cazzo di campiano Sono un cazzo di campiano Come si Sono un cazzo di campiano Io ero Sono un cazzo di campiano Sì Sono un cazzo di campiano Sono un cazzo di campiano Come si Ho scorso Sei proprio un del genere sui muri sembra che ci sta l'olio porco dio che balli che vibra entra la pregna di tu madre eccoci qui c'è le mani che stai insomma tu in brasil showroom tocco vogliamo la panoramica del dietro con la luce non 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 Ah Lo rovino Ah se sai come direbbe Minonno hai voluto la bicicletta Muo pedale Mio fratella 24 ore con le pubblicità Ma Questa è una crema Adesso non è manco una stalla ma peggio Top 3 C'è qualcosa che no L'NPC ti aspetta qua hai capito Guarda che gol faccio 12 per Jay Pata No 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 andardila Ma basta se traverse Pata però Penso abbia battuto il record di traverse Tra tutti i concorrenti in meno di 40 tiri Penso poi fate due conti io non lo so Però andate a vedere Ti prende un tumore E però non è uno semplice Cioè non è uno di quelli che muori subito Diventi un'evoluzione di belle sprout Pianta dei pokemon Ti attaccano la macchina Quella per vivere Però non è che sia un vegetale Continua a rimanere cosciente del cervello Ma non riesce a parlare Quindi vedi tutti i tuoi familiari Che soffrono per te E iniziano anche loro E iniziano anche loro ad ammalarsi Perché tu sei malato E tu sei lì che vorresti dirgli Che di non preoccuparsi Di staccare la spina Ma non puoi parlare Perché sei completamente paralizzato Perché ormai ti sta camminando Da tutte le parti Dopo un po' I medici Tu ci senti I medici ti dicono Che non ti verrà più a trovare nessuno Perché i tuoi familiari Si sono suicidati E rimani in stato agonizzante Gli ultimi anni della vita Il creatore del videogioco E rimani in stato agonizzante E rimani in stato agonizzante